Signore e signori, buongiorno. Sono sempre Giusy Bonaccina e questa è un'altra puntata di Pota. 8 marzo, giornata internazionale della donna. Non dico festa perché le donne non hanno niente da festeggiare, ma giornata internazionale della donna sì. Allora, donna in bergamasco si dice fomna, che viene dal latino femmina. Ma i nostri nonni, secondo la tradizione bergamasca, non giudicavano troppo teneramente le loro donne. Pensate che sostenevano che la fomna genza è una pietà del diavolo, quindi nemmeno il diavolo riesce a prendere in giro una donna. Perché? Perché la fomna laga lacrime aster e bösie de maro ser. Vuol dire che la donna piange tanto, ma soprattutto che sa mentire esattamente come i sensali, e siccome dovevano promuovere le vendite, erano costretti a mentire piuttosto bene. Un'altra cosa che si dice sulle donne, si dice che fomna zuena e on vec in pienesla cadescec, che voleva dire che forse il marito vecchio non era in grado di mettere in pratica il coitus interruptus, oppure che la ragazza, la moglie giovane, si prendesse qualche libertà e si sollazzasse coi giovanotti, quando poi era incinta portava a casa il bambino e faceva credere al vecchio marito che il figlio fosse suo. Poteva essere anche questo. Si diceva anche che fomne de oster, mule de muliner e oche de ortolà, arde gapeur mala se le sta. E questo voleva dire che forse gli osti, i mugnai e gli ortolani erano dei personaggi così rissosi che non si poteva minimamente toccarli nelle loro cose più preziose, che erano la moglie, le oche e le mule. Si diceva anche, fra le molte cose che si dicevano sulle donne, si diceva che passere, fomne e oche i partante a quando gli è poche. Questo relativo al cicaleccio che facevano, le chiacchiere inutili secondo i nostri nonni. Però sull'avvenenza delle donne, sulla loro capace di seduzione dicevano una cosa molto bella. Prima di tutto, i fomne, i fatte quel che vuol, quindi le donne fanno tutto quello che vogliono. E soprattutto parole de cusì, ire ulta, poi prede del muli, cioè le parole sussurrate fra le lenzuola con la testa sul cuscino da parte della donna che era maestra di seduzione facevano in modo che si potessero rivoltare anche le pietre dei pesantissimi mulini. Di una donna che arrivava in età adulta senza marito si diceva che lei era una pöta e rimaneva pöta, quindi ragazza alla fine, vergine ragazza, fino alla vecchiaia, quando diventava una pötaegia, cioè diventava una zitella inacidita. Pasti e pastù, i menan vidagno e bucù.